Nooo, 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 vuoi dire che sono fastidiosa? Vuoi dire che sono assesoso? Vuoi dire che sono pericoloso? Ma non puoi dire che sono noioso? Nooo, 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 vuoi dire che sono sempre odioso? Vuoi dire che sono delizioso? Vuoi dire che sono poco famosa? Ma non puoi dire che sono noiosa? Nooo, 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 vuoi dire che sono noiosa? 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 Grazie.